Sotto? Mi sa? O sopra? Non so chi abbia fatto Fermo, fermo, come fa a prendermi? Lo sa lui Io sono individuato per rendimento, bravo zitto Ha uno di vita, eh Sotto? Sono tutti e due dentro, eh? Ultimo nemico rimasto Ok, il termo è dentro E qua, e qua, e qua, e qua Bravi Merti, visto, berti Io ho tolto solo 25 di vita, regà, col pop Sotto? Sotto? Resta solo un operatore alleato Svettate un video di accessi al contenitore Vabbè Stengiti, stengiti L'ho iniziato ad appropriarsi del contenitore Ah, per sta sdraiata Ultimo nemico rimasto A riferimento No, ciao Eh, non si mirate Eh, adesso lo raggiungo, no? Oddio, che kill ho fatto? Cosa? Meglio da te la mia kill Meglio da te No, raga, ma l'ho preso No, raga Col poppa Col poppa Che schifo di merda Lascia, lascia Batola di più Sì, sì Sì, sì Nuovo caricatore Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì, sì Sì Una da botola E' l'altro dove cazzo sta? Da porta forse Ah Buona setta Buona setta Buona setta Buona setta Gravissi Buona Noi, madonna santa Buona Cosa fa questa? Ah chi fa acqua doc è appunto è un po' da dietro che cazzo è un po' rimasto è ieri che era un po' da dietro mancano 15 difendete madonna hai fatto il crone oh l'hai visto aspetta l'abilità aspetta l'abilità che sanno già che il titraccio c'è un altro dietro dietro sta arrivando pompa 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 vabbè se è finca c'è un po' capito dietro dietro adesso è arrivato io mi sono mutato per sbaglio fino a ora interroga interroga c'è un po' capito interroga SIAAA ho uno vicino è buscatevi è l'unico modo mute mute ma sei serio Aldo guarda quanta vita c'ha una tasca ce l'ha diviso di organe gradate gradate no non ce l'ho più scattata ti ho tolto ti ho tolto l'ana hai uno spazio hai uno spazio entra col pompa entra col pompa entra col pompa fa la giocare io le dico vai interrogalo bacca il mute bacca il mute da fastidio a posto bravo interrogalo fra io non sono uno che è fla mira vedi che li tiene anche porto a sinistra finestra a sinistra non è l'unico eh sta pure finca sta vicino alla porta per entrare ok ci avete il portatore ok finca di qua perfetto un bel attivare un bel attivare